Domenica ti porterò sul lago, vedrai sarà più dolce dirci ti ha. Ah non ti fai vedere che vuoi? Io devo andare a lavorare. Chi è che le vuole? E quando Milano dorme ancora? Nicolini, Nicolini, Nicolini. Nicolini è la mamma, no? Prepargresso mentre mangiate? Ah, scusate. Mentre mangiate? No, perché siccome ti vedi? Voi fatti sempre non mangiate. È vero? Voi be! L***. Il tavoloères. Grazie a tutti. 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 Inoltre a questo poi ci sono altre scariche che invece sono sotterranei quindi non possiamo riuscire a vedere. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti.